Aspettavi in base, se non è capace, se non è capace, se non è capace. Aspettavi in base, se non è capace, se non è capace. Aspettavi in base, se non è capace, se non è capace. Aspettavi in base, se non è capace, se non è capace, se non è capace. Aspettavi in base.